Allora Michele, oggi avete giocato questa terza giornata con l'Argentario in cui siete uscite sconfitte per 3-1. Comunque dei miglioramenti rispetto alle prime giornate si sono viste, secondo te? Guarda, sicuramente ci sono dei miglioramenti da tanti punti di vista. Dobbiamo sicuramente in certi momenti partita essere più cattive e stare attaccate alla partita. Sicuramente quando ci sono anche degli attaccanti dall'altra parte di peso dobbiamo riuscire a stare lì e a metterci anche più entusiasmo in determinate situazioni. Mi spiace per il punteggio degli ultimi due set perché è oltremodo penalizzante per noi. Le ragazze comunque lavorano bene in settimana e stanno facendo un buon lavoro. Partiamo dai primi due set di oggi per continuare a lavorare e poter fare meglio. Quanta pressione hai avuto oggi ad aver avuto al tuo fianco Luca Parlatini come secondo allenatore in panchina? Ma è un onore avere Luca in panchina, sono proprio contento del lavoro che stiamo facendo sia con la Serie B che quanto ci mette anche del suo per darmi una mano con la Serie C. Stiamo facendo un buon lavoro, ci sono tante ragazze che hanno voglia di giocare, ci mettono passione, ci mettono attitudine e quindi penso che il lavoro alla lunga ripagherà. I risultati magari tarderanno un attimo ma arriveranno. La prossima giornata avrete un'altra partita importante. Pensate che ora che la vostra crescita piano piano sta sempre migliorando possa dare dei frutti positivi anche nella prossima? E settimana prossima c'è il Bassa, che sicuramente è una squadra più di esperienza rispetto a noi, è una squadra comunque rodata e noi ci metteremo tutto l'entusiasmo che possiamo per provare comunque a dar fastidio. Di sicuro dobbiamo lavorare in settimana su tante situazioncine che si sono ripetute, dobbiamo riuscire a variare magari maggiormente anche la distribuzione, riuscendo ad avere maggior apporto in termini di punti anche dalle palle alte. E saremo ad ala sicuramente per dare fastidio, questo sì, poi il risultato arriverà dopo. Perfetto, grazie Michele. Grazie Lollo, crepi.